Ciao a tutti ragazzi, sono Pietro e siamo in un nuovo video. Siamo su un episodio di Nebulos un po' speciale, dato che è da tanto che non faccio Nebulos e ho deciso di portarvelo in un episodio speciale. So una specie di trucco su come mettersi le skin personalizzate. E voi vi starete chiedendo, ma come le skin personalizzate? Ci sono già le skin? Invece no, voi potreste mettere un'immagine che avrete sul vostro dispositivo o che salverete quando volete sul vostro dispositivo, come tipo io ho già salvato queste tre, tra cui una l'ho già messa come skin personalizzata, queste due no. E vabbè, potete mettere qualsiasi foto che voi avete, quella che più a voi vi piace. Siamo sul quinto episodio, è il quinto episodio però speciale. Se ora vado a vedere su Nebulos vi farò vedere che io ho quella skin verde con il cerchietto scaricata da me. Come potete vedere sono a livello 1 e ho l'avatar del razzo, questi qua che sono comprabili col plasma. Come potete vedere la mia skin non l'ho messa, mi sa ancora no, però ho messo questa qua che si sblocca più avanti. Vedete che c'è una skin buona. Una cosa brutta che non vi piaceranno di queste skin, cioè se mettete le stesse che ci sono già, però per avere quelle che si muovono, dico già che tipo il razzo non si muove, perché dovete arrivarci voi a sbloccarla. Il brutto è quella, però è come se ce l'avreste. Per mettere le skin bisogna avere questa applicazione che si chiama APK Editor e bisogna fare select APK from app, cioè vuol dire scegli APK tramite applicazione. Voi scegliete Nebulos e fate simple edit tra parentesi file replacement, ci cliccate, aspettate che si carica e poi c'è scritto file images, image come si dice, e audios. Andate su image e andate in giù fino a che non arrivate dalle skin come sono qua. Come potete vedere queste skin sono quelle iniziali e io ora toglierò tipo il canguro se non sbaglio che sia. Faccio qua sulla matita il foglietto, cambio la skin, vado indietro, vado su download e metto inferno che era un Pokémon. Poi tolgo il gufetto che non mi interessa, perché tanto vabbè non mi piace, e ci metto il muratore di Clash of Clans. Poi vabbè posso toglierci la zebra, posso fare qualcosa, ci tolgo anche la zebra dai, quella è la zebra, e ci metto il bel il bel Pikachu. Poi se voleste mettere queste qua tipo quelle che sono tipo plasma, basta che fate salva, ve la salva sul vostro dispositivo e poi voi la mettete come immagine. Ora facciamo save, quando abbiamo deciso di mettere tutte le foto le skin che più ci piacciono. Aspettiamo che carica working, cioè lavoro in corso, perché vi sta creando la PK. Aspettiamo ancora un po'. Dipende ragazzi, a volte ci fa presto, a volte ci vuole un po', non tanto, più una 3 minuti, ecco, neanche. Ora qua fatevi di fare install o close. Voi uscite un attimo, andate qua su Nebulos, lo disinstallerete
Però attenzione, prima ce lo dovete avere, se no non funziona. Cioè non vi trova la pickup. Una volta disinstallato fate la barra dell'applicazione a parte, aprite la pickup editor e fate installa. Una volta fate installa farete installa ed è come se reinstallerete il gioco, come se lo stesse installando per la prima volta. Una volta fatto lasciamo trascorrere. Installerà come è normalmente installate le applicazioni. Possiamo anche uscire intanto da qua. No, una volta installata andiamo qua su Nebulos. Ecco, vabbè, qua mettete quello che volete, non importa. Fate gioca, io metto sempre il vostro nome, sì. E come potete vedere qua c'ho Pikachu, qua c'ho Inferno e qua c'è il muratore di Clash Royale, di Clash of Clans. Ora noi andiamo a giocare un attimo qualche partita per farvi vedere che funziona. Oh. Cioè guardate ragazzi, sono troppo figo. Ora c'ho le mie skin personalizzate. Sono anche bello grosso. Ragazzi, ho visto un bug che non mi piace affatto, perché guarda, si lancia le palline, poi me le rimangio. Sono ancora più piccolo di prima. Quindi non serve a niente ragazzi. E mi faccio mangiare. Ora proviamo. No. Proviamo il muratore di Clash of Clans. Tanto c'è uno che ci sta alle calcagne perché ci voleva mangiare. Dai, figata, dai raga, ci sta anche bene il muratore di Clash of Clans. Come potete vedere le skin funzionano, a parte quelle che vi ho già detto, che quelle che si muovono o che cambiano colore non lo faranno. Facciamo mangiare da sto pirla. Tanto andiamo a vedere ora. Così per adesso funziona ragazzi. Ora voglio andare a vedere, siccome che ancora non l'ho provate online, se funzionano. Stando attenti però che non ci scoprano con queste skin moddate. Sì, anche online. Quindi ragazzi, ora metto la skin moddata. Bam ragazzi, ho le skin moddate pure online, potete vedere. Molto d'aiuto. Bene ragazzi, questo qui era un po' un trucchetto per modificare tutte le skin. Cioè volendo potrei modificare anche queste, come potete vedere qua le sblocchi a livello 52, ma io ce l'ho già. Non si muoverà come potete vedere, qua non si muoverà, rimangono ferme le lame, non gira. Il brutto è quello, ma almeno ci avete la skin.
Cioè guardate che figata. Avremo le nostre skin personalizzate. Cioè guardate. Ci ha mangiato, ragazzi, quelli. Anche mi sa che qualcuno mi sa che le usa. Va bene, ragazzi, questo era quanto il trucco delle skin. E come episodio 5 non abbiamo fatto delle partite, ma vi ho portato questo trucchetto che molti di voi piacerà. E se non avete capito questo tutorial ve lo spiegherò in un video ancora meglio. E che dire, ragazzi, io vi ringrazio per questo traguardo che stiamo raggiungendo, sempre di più che vi iscrivete e guardate i miei video. Vi ringrazio tantissimo e noi come sempre ci vediamo al prossimo video. Bella, ragazzi, ciao.